Oh, le boschi, andiamo a dire due parole al baronetto, eh? Ehi, principe William! Che sembra Timondo e Re Leone. Hai, coglionazzo! Quando arriva Pumba? Spica un po' in italiano? Ah, veramente sì. Ho una laurea in economia da Bucconi, la prima, la seconda in medicina. No, my father is the dean. È il presidio di questa facoltà. Comunque, sono Edward Osherbal Chamberlain. Ah, Alonso, se mi stringi la mano sei stronzo. Che cazzo dite? Ed? Ed? Quindi sei uno cazzuto, cioè uno che ha una vita super sbattimento, non stai mai shallow? Shallow. Ma non parlavi italiano. Vabbè, comunque sia, non sarai stressato da tutto sto studio e queste attività che fai? Sì, sì. Perché si suona il violino, poi sono capitano dello squadro di Canotagio. Eh, mica si vede, c'hai i bicipiti di un sollevatore di polemiche proprio. E poi sono presidente della Unione degli Studenti e quindi, ecco, sono un po' stressato. Ma guarda, non dirlo a me. Pensa che io c'ho tre lauree. Una in allungamento del glande, masturbazione ambidestra e collezionismo di peli pubblici di your mother. Comunque, se non ci fosse stato le boschi qua, che erano un periodo di crisi, c'ha della valeriana curda che ti rimette tutto a posto. Dagli un po' la valeriana, dagli la cosa curta. C'è proprio una bomba. Però non botta questa, ma è stata con cautela. Sì, cautela. Questa mica c'ha una testa. Dai, si pulisce il culo con le auree, Timon, se non c'è la testa a lui, dai. Una. Stop. Due. Stop. Tutte. Stop. Ecco qua. Tieni qua, una ogni sei ore e non sai più cos'è lo stress, eh. Fuma un po', poi gioca a PES. Grande, tranquillo, eh. Non preoccuparti, Bongo. E non nasconderti dietro quel naso, sei così carino. Grazie. Grazie. Ed, cosa gli abbiamo dato? Ma non so, tipo una cosa che fa un amico mio, una scelta segreta. Sì, confronto il volume e ciupacciup. Aspetta che c'è una figa. Scusa, alonte. Mr. Lonzo. Mr. Lonzo. Stamaco pieno, vuoto. Pieno, vuoto, ulcera, crampi al culo, come vuoi, butta giù che devo lavorare, carota. Figa. Scusa, alonte. Mr. Lonzo. Mr. Lonzo. Stamaco pieno, vuoto. Pieno, vuoto, ulcera, crampi al culo, come vuoi, butta giù che devo lavorare, carota. Come vuoi, butta giù che devo lavorare, carota. Come vuoi, butta giù che devo lavorare, carota.